Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici e amiche, ben ritrovati a questo primo appuntamento odierno con i live di friulitv.net con gli aggiornamenti chiaramente di cronaca accaduti nelle ultime ore in Friuli, Venezia, Giulia. Si è concluso alle 6:30 con il rientro al rifugio dei Gasperi, dei due dispersi dell'auto dei soccorritori, il soccorso ai due escursionisti in difficoltà al rientro della ferrata dei 50, la più lunga della regione. Gli escursionisti erano partiti dal rifugio alle 8 del mattino di ieri, si sono attardati e hanno avvisato il gestore chiedendogli di andare loro incontro con le torce frontali. Il gestore è salito fino al canale roccioso che congiunge la forca dell'Alpino alla ferrata, ma non se l'è sentita di proseguire da solo su un terreno alpinistico. I due non arrivavano e non erano più raggiungibili al telefono, così ha chiamato i soccorsi. I due escursionisti, si tratta di un uomo del 53 di Udine e una donna del 55 di Cadoneghe, oltre ad essere senza torce frontali, erano entrambi esausti. Due soccorritori della stazione di Forni e Voltri sono partiti a piedi alle 23:30 dalla Val Pesarina con attrezzatura leggera, seguiti poi da altri due della Guardia di Finanza e hanno raggiunto gli escursionisti a quota 2300 metri. Li hanno assicurati nel percorso di discesa e lentamente li hanno accompagnati fino al rifugio, lasciandoli lì poco prima delle 5:30 di oggi per poi rientrare a valle. Cambiamo argomento. Piromani, chiamiamoli così, in azione ieri sera in due incendi appiccati a dei cipressi. Il primo, come documenta la telefoto, a Lucinico, in comune di Gorizia, davanti al sagrato della chiesa, mentre il secondo, lo vediamo subito nell'altra telefoto, il secondo, come detto, a Monfalcone, nei pressi del Parco della Rimembranza. Sul posto i vigili del fuoco che hanno domato le fiamme. Indagini in tutti e due gli episodi da parte dei carabinieri. Sotto osservazione le immagini catturate dalle telecamere di videosorveglianza per risalire all'identità degli autori. Due incidenti registrati nella notte lungo le strade del Friuli occidentale. Il primo nei pressi del ponte sul Meduna, lungo la statale 13 a Pordenone. Uno scontro tra un furgone e un'auto. Le due persone all'interno dell'autovettura sono state soccorse. Si tratta di una ragazza incosciente che è stata trasportata in codice giallo grave, ma non in pericolo di vita, all'ospedale di Udine, insieme all'altra compagna di viaggio. Sul posto hanno operato i vigili del fuoco. Illeso il conducente del furgone, rilievi da parte degli agenti della squadra volante della questura. Il secondo invece si è verificato intorno alle 4:30 nella zona di Fiaschetti di Caneva. Per causa in corso di accertamento da parte dei carabinieri della compagnia di Sacile, il conducente della vettura ha perso il controllo del mezzo e è uscito di strada cappottandosi più volte. Rimasto ferito in maniera seria, trasportato d'urgenza all'ospedale di Pordenone, ma fuori pericolo di vita. In entrambi i sinistri hanno operato, come detto, i sanitari del 118 e i vigili del fuoco. E ora andiamo a Gorizia. Nella serata di domenica i carabinieri del nucleo investigativo del comando provinciale del capoluogo isontino hanno tratto in arresto KB, 23enne, di nazionalità libica nulla facente, censurato, irregolare sul territorio nazionale, poiché ritenuto responsabile del tentato omicidio di una donna residente a Gorizia, avvenuto durante il giorno stesso. Al termine delle attività di polizia giudiziaria, coordinate dal sostituto procuratore Ilaria Iozzi, l'uomo è stato tratto in arresto per i reati di tentato omicidio e violenza privata, venendo tradotto presso la casa circondariale di Udine a disposizione dell'autorità giudiziaria. Il 9 settembre, invece nella giornata di ieri, l'arresto è stato convalidato dal giudice per indagini preliminari presso il Tribunale di Gorizia, Flavia Mangiante, che ha disposto la misura cautelare in carcere. L'intuito investigativo e il tempestivo intervento professionale da parte dei carabinieri, cui si è unita in particolare sensibilità nei confronti della delicata problematica da parte dell'autorità giudiziaria, hanno permesso di garantire la massima sicurezza alla donna, impedendo che la condotta delittuosa potesse ulteriormente degenerare.
E questa è veramente una notizia di cronaca che ci è giunta questa mattina quasi da scherzo, invece è un fatto che è accaduto proprio nella giornata di ieri, anzi per la precisione è accaduto martedì. 2 denunce a piede libero, la vicenda relativa al viaggio in Italia di una finta gazzella dell'Arma dei Carabinieri, sorpresa dai militari dell'Arma di Tarvisio nel pomeriggio del 7 settembre scorso, mentre viaggiava in prossimità del centro abitato del capoluogo della Val Canale con targa austriaca. Il nucleo operativo radiomobile ha ricostruito l'accaduto. Chi si trovava al volante sarebbe un appassionato dell'Arma e dei veicoli dei Carabinieri, tanto da aver creato, mediante una attenta, come possiamo dire, riverniciatura in tinta blu notte, l'autovettura, si tratta di un Alfa Romeo 156, che è praticamente simile a quella in uso dell'Arma. L'equipaggio era composto dai 2 coniugi austriaci incensurati residenti a Vienna. Il conducente, 54 anni, la moglie, proprietaria del mezzo, di 49. Dopo aver ultimato le operazioni, i militari hanno proceduto alla denuncia in stato di libertà dei 2 austriaci, sequestrando chiaramente il mezzo. I 2 coniugi dovranno rispondere alla Procura della Repubblica di Udine del reato di possesso di segni distintivi contraffatti. E adesso andiamo a un'altra operazione di recupero, questa volta nella zona della Val d'Arzino. Richiesta di soccorso nel tardo pomeriggio di ieri ad un cane caduto in una forra nei pressi delle cascate dell'Arzino in comune di Preone. Immediatamente è stata inviata sul luogo del sinistro la squadra del distaccamento dei Vigili del Fuoco di Tolmezzo, che prima con i mezzi e poi proseguendo a piedi hanno raggiunto il punto dove i proprietari di Cumino, un pontier inglese, erano in attesa dei soccorsi. La coppia ha spiegato ai Vigili del Fuoco, giunti sul posto anche col personale speleo alpino fluviale, che durante una passeggiata sul sentiero l'animale era scivolato, cadendo per circa 15 metri, finendo nella forra. I proprietari hanno anche aggiunto di aver provato a raggiungere il cane, ma di aver desistito dopo aver rischiato di cadere anche loro. I Vigili del Fuoco, utilizzando tecniche di derivazione alpinistica, hanno raggiunto l'animale, lo hanno recuperato usando un imbrago per animali, successivamente lo hanno posizionato in una barella e lo hanno trasportato fino alla vettura dei proprietari, dove è stato caricato per essere portato da un veterinario. L'intervento si è concluso con successo poco prima delle 21 di ieri sera. E con questa notizia chiudiamo qui questa pagina informativa del mattino. Per quanto riguarda il live, vediamo appuntamento più tardi, ulteriori news sul nostro sito www.friulitv.net. Grazie come sempre per la visione e l'ascolto e buona giornata a tutti. Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere.